problema di molti pazienti è quello di serrare la bocca durante la notte oppure quando sono concentrati, state al computer, neanche vi rendete conto, stringete i denti e si crea una situazione di tensione. Ti faccio vedere una tecnica per migliorare il comfort della tua bocca. Quindi inizialmente stringi la bocca, senti la sensazione che hai a livello anche di occlusione, poi metti un dito o due dita dietro i canini all'interno della mandibola, ti agganci bene ed eserciti una trazione in apertura per circa 10 secondi costante. A questo punto, terminati i 10 secondi, lasci e chiudi la bocca. Vai a percepire il cambiamento. Mi raccomando, scrivimi nei commenti se ti ha aiutato a migliorare la tua tensione mandibolare.